Siamo pronti al decollo A quel paggio della cabina siamo pronti al decollo Siamo pronti al decollo Siamo pronti al decollo Siamo pronti al decollo Ciao Sicilia alla prossima La prossima volta porterò anche Stefi Promesso Appena si potrà Ciao Trapani Eccola la Il porto La mia spiaggia Svedellito paradiso da qua La mia spiaggia è la mia spiaggia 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.